Ilaria D'Amico ha percorso il viale della villa Oliva, accompagnata dal figlio. La sposa, bellissima, con un abito in pizzo bianco, con le spalle scoperte e fra le mani un bouquet di rose rosse e bianche. Buffon l'aspettava con un favoloso completo blu di Giorgio Armani. Testimoni Monica Bellucci e Tim Burton. Tra gli invitati Fabio Caressa e la moglie Benedetta Paroli e tanti altri amici della coppia. Buffon commosso ha letto le promesse e ha detto grazie a te Ilaria ho conosciuto il vero amore. Grazie a te Ilaria ho conosciuto il vero amore. Grazie a te Ilaria ho conosciuto il vero amore.